Vai, sinistra piena, 20, bianco sinistra piena, 30, destra 4 più, subito ritarda poco, sinistra, ritarda sinistra, 4 meno, per Rai, tornando sinistra, per destra piena, subito destra 2, gira, scigola molto più di prima, per destra 3 meno, subito sinistra 2, gira, per destra 4, 20, bianco sinistra 4, lunga, scigola, per Rai, sinistra 2 più, scigola, 10, destra 3, chiude 2, sinistra piena, subito destra 2, per destra piena, subito ritarda poco, sinistra 2 più, 30, destra piena, per tiri, destra 3 meno, occhio interno, 20, sinistra 3 più, per lo subito, subito sinistra 3 meno, per destra 3, apre piena, subito sinistra 5, 20, sinistra 3 meno, forse pena, 10, bianco ritarda poco, destra 3 meno, subito sinistra 2 più, apre, per destra 3, 20, tornate destro, forse sporco, per pari tempo, sinistra piena, 20, destra piena, subito sinistra 4 più, 50, alla pianta sinistra 3 meno, scigola, per destra piena, subito sinistra 4, per destra piena, subito sinistra 4, per destra piena, dosso gritto, 30, destra 4, per sinistra 3 più, scigola, occhio in 4, subito sinistra 3 meno, lunga, sporca, 30, destra 4 più, su dosso, poi chiude, 3 meno, subito sinistra 2 più, doppia, 20, destra 3, per sinistra 3 meno, subito sinistra 3 più, per destra 3 più, per destra 3 meno, subito sinistra 3 più, apre piena, per rail, destra 2 gira, rail qua, 2 gira, 30 in fila, da qua via, sinistra 4 più, per destra piena, 30 in fila, destra 4 più, occhio interno, 30, sinistra piena, 30 in fila, rail, destra sinistra, subito, attenzione, scigola, chiude leva, 50, da qua scivola molto, sinistra 4 più, per sinistra 3 meno, subito, destra 4, pelala bene, per sinistra piena taglia, 30, destra 4 per biri, destra 2 più, subito, destra, 50, occhio da qua, destra piena per, destra 4 più, 50, sinistra piena, 50, scigola molto, alla pianta, attenzione, destra 3 più, subito, sinistra piena, taglia, 20, alla pianta destra piena, 30, destra piena, bella, bella questa, bella.